Ciao ragazzi, oggi vi propongo questo video dimostrativo di disegno tonale con la fusaggine e vi faccio anche una spiegazione un po' della tecnica. Partiamo dal dire che noi possiamo disegnare in due modi, o con il disegno lineare o con il disegno tonale. Il disegno tonale è un disegno realizzato con le tonalità, cioè con le ombre, come poi state vedendo anche nella dimostrazione, cioè si disegna non con la linea, ma con le ombre, quindi sagomando il chiaroscuro, quindi si lavora direttamente con il chiaroscuro. Con questo tipo di tecnica quindi noi disegniamo i volumi, le forme dei soggetti attraverso le ombre, a differenza del disegno lineare, che è quello che conosciamo tutti, cioè quello con l'utilizzo della linea, in cui è la linea che determina la forma dei soggetti, mentre con questa tecnica sono le ombre che determinano le forme. Il disegno tonale lo possiamo realizzare con la grafite, con il carboncino, con la sanguigna, con i pastelli morbidi, cioè si può realizzare con varie tecniche secche. In questa dimostrazione sto realizzando il disegno tonale di un ritratto con la fusaggine. Allora, che cos'è innanzitutto la fusaggine? Capiamo bene questo materiale. La fusaggine è un tipo di carboncino, essenzialmente. Ci sono vari tipi di carboncino, ma questo carboncino è il carboncino naturale. Infatti in commercio noi lo troviamo sotto questa dicitura come carboncino naturale o fusaggine. Viene chiamato carboncino naturale perché non ha nessun tipo di legante all'interno, sono semplicemente dei legnetti carbonizzati. Ok, quindi il carboncino realizzato con legno carbonizzato, mentre gli altri carboncini, quelli sotto forma di matita che si possono temperare o quelli in forma di carré, che sono i carboncini compressi. Bene, quei tipi di carboncini invece hanno dei leganti dentro, hanno la polvere del carboncino, quindi del carbone, con vari leganti, tra cui la gomma arabica e l'argilla. I segni che otteniamo con l'uno o l'altro carboncino sono molto diversi, proprio perché hanno una componente diversa. Questo carboncino naturale, che appunto si presenta in bastoncini, in rametti carbonizzati, prende il nome di fusaggine dal nome della pianta del legno che viene utilizzato per realizzarli, che è appunto la pianta di fusaggine. Tuttavia non viene utilizzata solo la fusaggine come tipo di pianta, come tipo di legno per realizzare i carboncini, ma per esempio ci sono carboncini di salice, di betulla, di tiglio, cioè di altri tipi di legni, quindi non solo fusaggine. Anche perché non tutti i legni si prestano ad essere utilizzati per diventare dei carboncini, perché non tutti i legni carbonizzati sono scriventi, bene come questi. Quindi per il carboncino si utilizza un certo tipo di legno. Uno dei legni più utilizzato è la fusaggine, quindi per via di questo prende il nome dal tipo di legno che viene utilizzato. Anche se noi in commercio possiamo trovare della fusaggine di salice e di betulla, quindi è una cosa un po' particolare, è semplicemente il nome che gli è stato dato, quindi che prende dal legno, noi lo utilizziamo per indicare semplicemente quello che è il carboncino naturale, quindi o lo si chiama carboncino naturale o fusaggine, che è questa attribuzione che gli è stata data, questo nome, e parliamo della stessa cosa. Quindi noi possiamo avere dei carboncini naturali in realtà con varie tipologie di legni.
quelli appunto adatti per il carboncino. La fusaggine, proprio perché è un carboncino naturale, quindi non ha nessun tipo di legante all'interno, quindi è puro, è un tipo di carboncino molto morbido. Viene anche chiamato carboncino morbido, proprio per via della sua consistenza e per via del fatto che comunque tende a polverizzarsi moltissimo rispetto agli altri carboncini. Scorre molto facilmente sul supporto, è molto scorrevole, molto morbido, ma anche si polverizza moltissimo. Queste sue caratteristiche non gli permettono di essere utilizzato per delle lavorazioni troppo particolareggiate o rifinite, anche perché non avendo dei leganti, la stratificazione di questo materiale, quindi fare più passaggi, non è così ottimale, non possiamo fare tante stratificazioni proprio perché è molto polveroso e quindi è difficile avere tante stratificazioni, cose che necessitano quando devi fare un disegno particolareggiato e realistico. Per via della sua natura, quindi particolare, quindi carboncino naturale e molto polveroso, viene utilizzato prettamente per gli schizzi, per gli abbozzi. Viene utilizzato anche spezzato, come avete visto all'inizio nella dimostrazione, spezzo un pezzettino di fusaggine, di carboncino naturale, proprio perché così è molto più facile da manovrare. Il tratto migliore che otteniamo con la fusaggine è il tratto largo, quindi quando prendiamo il bastoncino e lo lasciamo scorrere sul foglio, quindi sul lato del carboncino. Quindi il tratto largo è quello più utilizzato per questo tipo di materiale. Questo non toglie che può essere utilizzato anche di punta, infatti come potete vedere nella dimostrazione io l'ho usato in entrambe le maniere, all'inizio più di piatto, quindi sul lato, per fare delle grandi masse, visto che comunque è un disegno tonale, quindi sono partita con sagomare le ombre più scure e poi dopo piano piano abbandono il lato del bastoncino e mi dedico più sulla punta del carboncino per fare comunque dei tratti un po' più definiti. Come va sfumata la fusaggine? Una buona domanda da porsi. Bene, la sfumatura migliore per la fusaggine è quella con le dita. Non c'è una sfumatura più bella con la fusaggine se non fatta con le dita. Infatti, come potete vedere, io utilizzo solo le dita per sfumare, anche perché è comunque la sfumatura che prediligo con questo tipo di materiale. È comunque la migliore, la più bella. La fusaggine può anche essere sfumata con altri strumenti che possono essere i pennelli. I pennelli sono l'altro strumento che permette la stesura della sfumatura molto bella, molto gradevole. Non ci sono altri strumenti in realtà che rendono la sfumatura bella con la fusaggine. Al primo posto è indubbiamente l'uso delle dita, cioè l'uso delle dita, la sfumatura con le dita è la migliore, è proprio quella più armoniosa e più bella a vedersi. Successivamente, quindi al secondo posto, possiamo fare una classifica, la sfumatura migliore è quella con il pennello. Questa è anche una tecnica che considero didattica, nel senso è molto utile perché agli inizi imparare a usare la fusaggine perché ti permette di lavorare anzitutto per grandi masse, quindi grandi campiture,
E poi puoi anche utilizzarla appunto con i pennelli, quindi ci sono i primi approcci che puoi avere con questo strumento, quindi anticipa un po' la pittura, mm? Perché inizi a lavorare anche con la gestualità del pennello nel lavorare con la fusaggine. Quindi la considero anche una tecnica didattica, nel senso una tecnica che ti insegna le basi di molte cose. Purtroppo invece le sfumature meno gradevoli sono quelle realizzate con lo sfumino. Lo sfumino non è nient'altro che dei pezzi di carta arrotolati e poi appuntiti, quindi noi sfreghiamo la carta sulla carta con lo sfumino. Non sempre lo sfumino, anche se ha questa dicitura, questa definizione, cioè quella di sfumare, è lo strumento più adatto poi per le tecniche secche, per la sfumatura poi dei disegni. Nonostante questa cosa, comunque lo sfumino viene utilizzato anche con la fusaggine, ma molto parsimoniosamente e di solito viene utilizzato più di punta, quindi quando vuoi fare qualche dettaglio può essere utile utilizzare lo sfumino, ma di solito non viene molto utilizzato con la fusaggine perché la sfumatura veramente non viene un granché. La fusaggine tra i vari tipi di carboncini è proprio quella che viene utilizzata per essere polverizzata e quindi creare la polvere di carboncino. Per sfumare la polvere di carboncino di solito vengono utilizzati i pennelli e anche gli sfumini, quindi in questo caso vengono utilizzati. Io ho scelto un formato medio per questo ritratto in modo tale da realizzare un ritratto che potesse essere un minimo realistico, ma che avesse sempre questo sapore di abbozzato. Ma se noi volessimo invece lavorare ancora più di fino con la fusaggine, quindi creare in questo caso ritratti più definiti, allora bisogna ingrandire il formato. Il volto dovrebbe essere grande 2-3 volte la nostra mano per poter realizzare un ritratto in fusaggine sfumato solo con le dita. Allora, questo tipo di grandezza permetterebbe più un lavoro dettagliato rispetto a un formato più piccolo. Il video termina qui, spero che vi sia piaciuto. Scrivetemi le vostre impressioni nei commenti, io sono sempre felice di leggerli. Fatemi sapere se avete mai utilizzato la fusaggine per disegnare o se conoscevate la tecnica del disegno tonale. Un abbraccio, ci vediamo nel prossimo video. Ciao!